Tutto inizia l'estate del 1995 Cominciai un fitto dialogo tra me... Che testo vuoi fare Sera? E me! Ma sinceramente non lo so! Ti sto dicendo di darci dentro e di farlo fino in fondo Di crederci di ora mai più Dai, su, hai capito? Ti sto parlando di lui, del più grande, dell'unico, del solo William Shakespeare! Eh sì! Non so ancora niente del teatro, metto a far Shakespeare! Certo! Ma, quale luce ha preso l'ombra da quel balcone? Ecco, l'Oriente Guarda come posa la mano sulla guancia Vorrei essere un guanto su quella mano per sfiorarle la guancia Fa! Ma siete fatti di pietra! Se io avessi la vostra voce e i vostri occhi Io li userei per squarciare la volta del cielo Se ne è andata per sempre Io lo so Lo so io quando uno è morto e quando è vivo Ho! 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 Ho!